Pronti? 1, 2, 3. Buono, subito il segnale, vediamo il tentativo di Balalaika Matto Numero di 2, superare Black di Butterfly Venere. Horse Balalaika si squalificato. avvantaggia all'attacco della piegata e guida dopo 100 metri di gara, quindi la favorita è scesa subito al comando. In terza posizione c'è invece all'esterno Bujumbura, che prova a progredire. In vantaggio comunque Balalaika Matto al passaggio davanti alle tribune. Dopo 400 metri di gara si trascina Black di Venere e Numero Briscola 2, Matley. Butterfly Percorsi Horse esterne c'è anche squalificato. Loco Jet che segue direttamente le mosse di Bujumbura. E al largo anche Attenti al Lupo e Annina hanno preso posizione alle spalle di Bujumbura e Allocco Jet. Intanto 47-3 per i primi 600 metri di gara con Balalaika Matto in vantaggio, Black di Venere in seconda posizione, poi in terza c'è Briscola Matley, all'esterno senza però progredire più di tanto Bujumbura. Se ne vanno gli 800 in 1, 2 e 6, al largo anche i 3 del secondo nastro, vale a dire Allocco Jet nell'ordine Attenti al Lupo e Annina. Chilometro che viene completato tranquillamente dalla testa in 1:18 e 8. Balalaika Matto fin qui tranquillamente al comando. Bujumbura rimane all'esterno di Black di Venere, al largo anche Allocco Jet, Attenti al Lupo e Annina. Un giro alla conclusione con Balalaika Matto che ora accelererà in progressione. Seconda posizione per Black di Venere, poi terza ruota ora per Loco Jet che va su Bujumbura quando mancano 600 alla conclusione. Si trascina Attenti al Lupo e Annina. Viene via Loco Jet, cerca l'aggancio con Balalaika Matto che ora ha cambiato registro. Balalaika Matto in vantaggio, a Loco Jet che ci prova al suo esterno, lungo la corda segue Black di Venere, poi c'è Attenti al Lupo, 400 alla conclusione con Balalaika Matto ora impegnata da Loco Jet. A Loco ci prova su Balalaika che però si mantiene mezza lunghezza avanti all'avversario lungo la corda, c'è sempre Black di Venere, poi Attenti al Lupo e quindi Annina adesso in addirittura d'arrivo con Balalaika Matto che si difende. Balalaika nel finale in grado di controllare la situazione e vincere su Black di Venere, mentre al terzo posto finisce ancora Allocco Jet, poi per il quarto sono vicini Attenti al Lupo e Annina. 1:16 e 1 il ragguaglio al chilometro, la vittoria per la favorita Balalaika Matto, subito al comando con Marco Stefani per poi controllare la situazione per oltre un chilometro e infine staccare con sicurezza da Black di Venere e da Allocco Jet, che è stato il più intraprendente dei tre che rendevano un nastro. Ordine d'arrivo che dovrebbe essere 4, 3, 10, 11, 12, ma naturalmente aspettiamo l'arrivo ufficiale, tenete i biglietti in tasca, la vittoria non sfugge a Marco Stefani che così chiude un bel triplo in giornata con Balalaika Matto per il training di Massimo Trevellin e la scuderia Evergreen.